Giro di pista a Valencia con Leon e F.R.Cupra Guidata da pilota professionista, anni di moto mondiale, auto mondiale Mi sa che qualcuno si aggabotta Ecco i piloti I piloti veri però Vai Eccolo Siamo piano Sì, ma noi la macchina weiter prendiamo il mio Sì, sì, ma è 80 km E' attaccata, Eddie E' molto piaciuta ieri, eh Seconda curva Ecco Eddie che la impegna Troppo forte ci sei entrato Eddie va piano C'è il controllo di tracciare stamattina C'è il controllo di tracciare? C'è il controllo di tracciare? E' eccezionale, è una macchinetta di Ma entra lì Ma no, ho guidato sporco Seguidi più piano per più strada Ho guidato sporco Ho fatto lo sporco Ecco i commenti di Eddie Ho guidato sporco Ma che sto difetto? Guarda che Sì, ma non ti vista sul passaglio No, non sul passaglio Ma dopo, fermate il passaglio Eh, viva piano Ma Eddie, facciamo la guida pulita Se giriamo, Eddie Ma dai, infilati all'interno No, no, no Infilati all'interno No, no, no Infilati all'interno No, no, no Infilati Ci caccelo pure Capito Fa cazzata, va piano Ragazzi, facciamo i giudici di scaldamento Ahahahah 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 No, va di te Ma cosa fa scorrere Ma no, non ti girerà mai Vai Vai All'interno Wuhuuu Ti ha messo ora Viste son matto Oh, ci sta arrivando Oh, il fulgore è sul passaglio Guarda là Oh Ma non vuoi che si prenda, no Non vuoi prenda Oh, no Oh, frena, frena Ahah Fiorino, si è capottato? Quello è proprio il fiorino Ma il fiorino si è capottato? Ovviamente Gli venite lì o no? Ma io? Non dite sta parola capata Oh, non lo siete, non lo so dire Ma ma C'è il volo uscente Ma c'è il traffico Il cordo, il cordo è all'interno, non sta accata Attenzione Spagato Con la sera delle on Ma stavo facendo incidendo po' Fista No, è buono che ne è coperta, no Fista ne è coperta, casco Oh, ma qua scivola di brutto la macchina Vedete come vedete voi C'ho la paura C'ho mai avuto la distanza proprio a macchina Poi stiamo andando piano Ma c'è una rosseggiata, qua Ma non so se non mai portalo in macchina Scevolo se stai visto Occhio qua Occhio qui All'esterno sul curvone Gabriele, ci hanno messo 3 minuti per fungirlo Poi c'è Poi c'è Poi c'è Ehm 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 Oh Ehm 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 Grazie a tutti.